Ciao a tutti della grandissima Viola Valentino, una grande che ci ha fatto tutti quanti innamorare della grandissima canzone Comprami! Vabbè, come voglio dire, Comprami è bella e meno male che c'è, però ne ho fatto tante altre Tantissime Comunque questo è un mio saluto per tutti gli amici di Facebook, di Twitter, di Facebook e di Spence e di Paolo E anni 70-80, scusate perché a memoria era lunghissima Era lunghissima, grazie Ciao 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 Ciao